Siamo una coppia insolita, sai? Non abbiamo una canzone. E nemmeno delle fedi. Oh, possiamo rimediare? Lo voglio. Tu lo vuoi? Lo voglio. Questo posto... Non capisco cosa stia succedendo. Ecco la star dello show! Cosa hai detto? Banda! Banda! Mi riferi? E vissero felici e contenti. Oh, sarà memorabile! Cosa? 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 Cosa?